Forco n***a, non bastano anche Vabbè, abbiamo fatto il nostro dovere, l'obiettivo è stato neutralizzato, passo Regista Angelo, voglio volare! Aspetta che provo a appoggiarmi io con l'elicottero prima Ti stai accettando Angelo, un po' più a destra Adesso voglio vederti ripartire però, non ho messo i spiattelli Ti vedo! Ah che si ripara, si ripara! Ma che parte, ma che... Se la fa! Se l'ha fatta! Quanto ad ora ha bruciato 25.000 litri di dentino per partire però se l'ha fatta Se l'ha fatta! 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 Oh qua non ci va! Se l'ha fatta! Voglio volere! Attenzione abbiamo perso l'obiettivo, passo! Aiuto, aiuto sono bloccato! ho preso? Ma vabbè lo hai preso va a fanculo Angelo ti dice di spostarti non ti sposti ti do dei segnali dove devi scendere è la terrazza sulla spiaggia amore l'hai parcheggiata la macchina si la parcheggiata non piace gli ho piantato la macchietta pensavo che esplodiva si ma ti dico sotto io sto con la pistoletta cazzo mi ha partito il coltello angelo così per sbaglio oh che cazzo fate io ho sfiorato la capote non fai che il minchione oh si così l'hai danneggiata vaffanculo ho detto che sei un pia l'angelo ma danneggia la cuore porca puttana angelo 4 piazzato piazza il c4 c4 piazzato angelo aspetta però aspetta un secondo voglio vedere vola poi in alto voglio vedere quell'elicottero che cazzo che c'è un piazzato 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 che c'è un piazzato